Bella a tutti ragazzi, qui è come sempre Esperto Zoom che vi parla, ovviamente. E andiamo avanti con Sleeping Dogs. Non volevo fare più un po' prima perché ho cambiato subito dopo il video di Battlefield, quindi andate a vedere gli altri video, come vi ho già detto, anche in quel video di Battlefield. Io Battlefield non l'ho fatto, scusate. No, è perché non riuscivo a muovermi, non riuscivo a fare un bel tubo. E quindi ho pensato non carichiamolo, perché non riuscivo a muovermi. Amo il pranzo di Susan, ok. Premi X per un colpo leggero, tieni per il motore X per un colpo potente. Cosa dobbiamo andare a fare? No, giuro ragazzi. Ok, non mi ricordo più che non mi ricordo più i tasti per saltare adesso. Non so se è stato tanto attento. Vabbè. Ok, con questo si corre. Dai signore. Scusate, non voglio farvi del male. Devo trovare. Ma. Grazie. Ah, ok. Prima lo stacco per me. Guardate, allora c'è due. No, che palle. Oh merda, vabbè. Ok. Oh. Vai! Oddio. Oh, ma che cavolo succede? Puttana qua! 6 euro pagherai per quello che hai fatto. Non mi ricordo più il percorso, credo sia un percorso. Ti faccio come lui, Oddio, muore ragazzi, muore. Ah, non ha fatto, scrivetelo nei commenti. He needs to be killed! Divertivo un po'. Pezzo di merda. Scusate, non l'ho detta, non potete dire niente. Wow, l'avevo male. Non muori! Oh, ma non muore! Guardate! Ah, e dirmelo. Leave me alone, you fuck! It's one of Winston's guys! Take him out! Farmi fuori? Fuck you up! Farmi fuori? Farmi fuori?
guardate che faccio girare la sua amico. Questo lo devo mettere un po'. Dai, non lo so. Aia! Aia! Ma per niente, morire! Fucking kill him, please! Aia! Oh! Para! Ma cosa? Guarda, neanche un po' di Fuck dog sangue. life! Winston knows this area. It's possible life, Soldato. and you'll regret it. Okay, please. Oddio, stavolta è stata stupida. Io potrei seguire, ho cliccato un bel mi piace, un bel missione, un bel giro. E per oggi abbiamo Asian ones don't prepare to fight. finito. You need to be more careful, Wayne. Io sto salutando gente e anche io ho dato le cose. Scusate per sta voce, adesso come vedete sono appena svegliato. E il nostro caro Way, vi salutiamo e alla prossima. No, ho sbagliato. Scusate, sapete perché cosa devo fare. Ho trovato solo vabbè.